Il blitz della squadra mobile di Milano è scattato questa mattina all'alba, un'operazione della polizia coordinata dall'antimafia. 15 persone sono state coinvolte, 8 sono finite in carcere, per 4 sono stati disposti gli arresti domiciliari e per gli altri 3 il divieto di dimora. Tutti sono ritenuti responsabili di reati ambientali, avendo gestito abusivamente 37.000 metri cubi di rifiuti. Le indagini erano partite dopo il vasto incendio che si è sviluppato lo scorso 14 di ottobre a Milano, in via Chiasserini. Ora i nuovi sviluppi dell'inchiesta hanno toccato anche il nord-est. Quasi 9.000 tonnellate di veleni sarebbero sotterrati nelle campagne tra Trecenta e Giacciano con Baruchella e ci sarebbe il rischio di nickel, cromo, piombo e cloruro nascosti nelle strade di ben 19 comuni polesani. Non solo, ma gli investigatori avrebbero accertato che 2 aziende della Bassa Veronese sono coinvolte. In pratica sono accusate di trasportare e gestire abusivamente ingenti quantitativi di rifiuti, tra cui scorie e ceneri pesanti, materiale che serviva per realizzare strade interpoderali tra Veneto, Emilia-Romagna e Lombardia. Le persone coinvolte, invece di far confluire rifiuti nelle discariche autorizzate o nei termovalorizzatori, gli intestatari di almeno 6 aziende abbandonavano i rifiuti all'interno di capannoni posti su terreni intestati o affittati, anche con il coinvolgimento di prestanome. Questo sistema ha permesso ai criminali di avere un guadagno stimato intorno al 1.000.000 euro. Le zone interessate dallo stoccaggio abusivo sono state individuate in provincia di Venezia, Lodi e Verona. La polizia ha anche accertato che i rifiuti provenivano per buona parte dalle province di Salerno e Napoli.